Ho trovato il personale che conosce molto bene la situazione e che ci mette tutto l'impegno possibile. L'attuale commissario che sostituisce temporaneamente la direttrice, che ha le idee molto chiare su quello che c'è da fare. Dentro dei reparti, come si chiamano, nelle celle, nelle sezioni c'è un caldo terribile, terribile, impossibile da resistere. Quello che è triste è che non riescono a mettere i ventilatori perché mancano le prese della corrente. Questa la prima dichiarazione della delegazione di Forza Italia composta dagli onorevoli Boscaini e Tosi e dalla consigliera comunale di Verona Patrizia Bisinella dopo la visita nel carcere di Montorio a Verona. Una situazione critica, sottolineano gli esponenti azzurri. Il caldo non lascia tregua, oltre al già noto problema di sovraffollamento c'è quello delle strutture non dignitose che ospitano i carcerati. Il carcere dovrebbe avere l'obiettivo di recuperare le persone. Se tu gli dai un luogo, soprattutto con queste temperature, impossibile da resistere, in celle piccole dove ci sono dentro 3 persone, è logico che poi aumenta la violenza, aumenta l'incapacità di sopportazione e si rivoltano anche contro poi la polizia penitenziaria. Una popolazione carceraria, quella veronese, composta dal 60% da stranieri e del 40% da italiani. Metà dei detenuti sono in attesa di una condanna definitiva, tema questo centrale per ridurre il numero dei detenuti. Purtroppo, viene sottolineato, di quasi 600 carcerati, meno di un centinaio ha la possibilità di lavorare, a differenza del carcere di Padova. C'è la necessità di una maggiore collaborazione con il Comune. Per quanto riguarda il Comune, la necessità di farsi parte attiva, lo diciamo da sempre, per anche con Confindustria, con le categorie economiche, far partire dei progetti di formazione e di lavoro. E poi a tutti i livelli anche istituzionali più alti, accelerare e semplificare le procedure di autorizzazione per far arrivare qui le risorse, perché loro hanno tanta burocrazia che impedisce che in tempi rapidi i fondi arrivino davvero a destinazione. Su questo bisognerà fare un gran lavoro per accelerare, perché qui c'è bisogno di manutenzione ordinaria di base per rendere il carcere vivibile per tutti, operatori e detenuti.